Io... non... Io non riesco proprio a dirtele quelle tre parole. La verità è... Che la tua faccia mi spaventa. Da quando ti... Ti sei fatta quel dannato botulino. Hai sempre la stessa espressione. Sia che... Tu veda morto... O che vuoi dirmi... Che mi ami. Lucifer che dici? Detective sai che non posso mentire. Guardati. La stai facendo anche adesso. Mi stai guardando ancora con quella faccia. Dopisci l'esso. Facciamare. Grazie mille. Guardate. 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 Grazie.